Così ci pionono sotto le macchine e ci pionono sotto tutti. No, quale sono le... Ma dov'è sta eh? E' qua dietro, è nascosta, sta a girare qua dietro. Ehi, la vedi? Eccola ragazzi, guardate! E' passata? Si, ma qua terra cosa! Eccola, eccola, eccola! Camaro! C'è una tromba d'aria in corso? No, qua da. Oh, va da. No, non lo diciamo, non lo diciamo... Ma da me per là, guarda, qual'ha da. E' morto! guarda cosa ho fatto l'ho fatta prima dice da costa selvaggia ho buttato via anche una cisterna di quelle blu